10 Grazie allo zio per il riso dello sportivo 5, 4, 3, 2, 1 Andiamo Fabio 100, sinistra 5, lunga lunga 50, destra 4 o meno molta acqua 30, in destra 4 o meno lunga In sinistra 5, scivola molto 50 Sinistra 5 40, alla Zebra subito, sinistra 3 Subito, sinistra 3, per destra 3 In 100 a vista In sinistra 3, per destra 3 che chiude 20, sinistra 2 40, sinistra 5 20, per destra 3 20, destra 5 In sinistra 5 40, per sinistra 3, meno lunga 100, in sinistra 3 che stringe Qui 3 che stringe In destra 3 20, sinistra 5 In destra 5 E alla Zebra sinistra 2, per destra 2, lunga In sinistra 5, in sinistra 5 In sinistra 5, in sinistra 4 sporca Destra 4 sporca, due tempi 30, al cartello sinistra 3, per destra 5 E subito a destra 2, su ponte E al cartello Destra 1 30 Destra 5, e sinistra 4, meno lunga 30 In sinistra 4, meno lunga 3 tempi 30 Destra 5, 50 Alla Zebra sinistra 5, lunga 30 Destra 4, meno 50 In destra 5 30 E sinistra 5, 50 Sinistra 4 20, per destra 2 Sinistra 4 20, per destra 2, su ponte In sinistra 2 20 Per destra 3, lunga In destra 4 E sinistra 3, scivoloso su ponte Ripeto, sinistra 3, scivoloso su ponte 30 Destra 5, per sinistra 5 In subito sinistra 2 Per destra 5, lunga 100 a vista In sinistra 5 Per destra 5 Per destra 5 50 Al cartello sinistra 5 100 Alla casa si stringe in destra 5 Lunga Per subito Sinistra 4, lunga lunga Attenzione al tombino Stai esterno Per destra 3 In subito Destra 3, su ponte Attenzione ingresso sporco Enti destra 2 Per sinistra 2 Per destra 3 Destra 2 Per sinistra 2 Per destra 3 In sinistra 4, meno In destra 2 In subito sinistra 2 Per destra 3, meno 30 E sinistra 3, meno lunga 30 Sinistra 3 50 E in fila Destra, sinistra e destra 5 E sinistra 5 50 Per subito Tornante destro di leva Bravo Fabio 20 Destra 5 In sinistra 3 Per destra 3 In sinistra 3 In destra 4 Per sinistra 5 20 In subito Tornante destro Bravo Fabio Sinistra 3 50 In destra 5 Per sinistra 3 In sinistra 4, meno 20 In tornante sinistro 30 Destra 5 In sinistra 4 20 Sinistra 3 In destra 3 E alla zebra Destra 2 Che chiude 20 Sinistra 2 Per destra 3 Lunga 20 Sinistra 3 In destra 3 In sinistra 3 E subito Tornante destro Bravissimo 20 Destra 3 In sinistra 3 30 Destra 3 E subito Tornante sinistro 20 Sinistra 4 In sinistra 4, meno Per destra 3 In sinistra 3 E subito Tornante destro 20 Va benissimo Bravo Destra 3 In sinistra 3 Per destra 4, meno 30 E sinistra 4, meno Lunga 50 Sinistra 3 In destra 2 20 Per subito Tornante sinistro Sporco Ripeto Tornante sinistro Che sporco Bellissimo 20 Sinistra 5 Per sinistra 5 Per destra 4, meno 30 E destra 3 20 In sinistra 3 Per destra 3 30 Sinistra 5 Per destra 5 50 Destra 5 In cento a vista Alla zebra là in fondo Se riusciamo a vederla Tornante destro Sporco Sporco Ripeto Tornante destro La zebra sporco sporco molla Bravissimo Sinistra 5 100 E sinistra 4 In cento a vista E destra 5 Per al municipio Tornante sinistro Di leva Dai spettacolo Bravissimo 50 Sinistra 5 In destra 4, meno 150 150 vista Vai pure E destra 5 100 Che diventa subito Tornante destro 100 vista Al garage Sinistra 5 Per sinistra 3 100 In sinistra 4 Ripeto sinistra 4 Per destra 4 Per sinistra 5 Per destra 5 In sinistra 4 Che diventa 3 Chiude 3 50 50 50 E sinistra 4 Sinistra 4 Meno 20 Destra 5 50 Alla zebra Destra 1 Ripeto Alla zebra Destra 1 20 Sinistra 5 In destra 4 Lunga sporca 50 50 E destra 5 50 Al palo sporco Sale Sinistra 4 E 100 a vista In destra 5 Lunga Lunga Per destra 4 Meno E destra 3 Lunga In Sinistra 2 Per sinistra 5 50 Destra 5 100 Sinistra 5 Per sinistra 4 In destra 4 Meno E intornante destro 20 Sinistra 5 E 30 sconnessi In sinistra 5 50 Al cartello Tornante sinistro Scusami Io indietro io E 30 Destra 4 Meno 50 A vista In tornante destro 30 E sinistra 5 Lunga Lunga Per sinistra 3 30 In tornante sinistro Lungo In tornante sinistro Lungo 20 E subito Destra 1 Meno In sinistra 5 Lunga 50 Per destra 4 30 Sinistra 4 Lunga In 100 A vista Vai pure E destra 4 Meno In sinistra 5 Per destra 5 40 E sinistra 5 Con in fila Destra Sinistra E destra 20 Sinistra 4 Meno Per destra 5 In sinistra 5 E 30 In destra 4 Meno Meno Lunga Su fine prova Molto bene Fabio Si è divertito Molto Per destra 5 Per destra 5 Per destra 5